La prendo io o la bambina? No, non la portate via. Rosa. Lucia. Lucia, non bisogna essere tristi. Io presto la raggiungerò e non la lascerò più sola. Muoriremo tutti. Ci rincontreremo e finalmente saremo felici. A presto, amore mio. Non avere paura. Non c'è niente da avere paura. Io sono qui. Io sono qui.